I tell you, if I tell you now, will you keep on, will you keep on loving me? If I tell you, if I tell you how I feel, will you keep bringing out the best in me? You give me the sweetest taboo. You give me the sweetest taboo. Too good for me. Ho fatto un sogno stanotte. Facevo cose normali, cose semplici in questo sogno, eppure è stato straordinario. Estate piena, fa caldo. Sto ancora facendo la stagione come cameriera in una pizzeria e dopo aver staccato sono appena tornata a casa. È notte. Però ho deciso di andare a correre. Ne avevo già tanta voglia mentre servivo i tavoli, ora ne ho proprio bisogno. Dopo una giornata di lavoro sento forte l'esigenza di scaricare la tensione. Mi metto i pantaloncini corti, non al ginocchio, quelli più corti, quelli che non mi fanno troppo caldo e mi permettono di alzare di più la gamba e sono più comoda nella falcata. E poi indosso una canottiera, di quelle di tessuto leggero, di quelle che quando sudi ti si incollano addosso. Decido di portare il mio cane con me, non certo perché la sua presenza mi dia sicurezza, è un cane di quelli da pubblicità. Coccoloso, inoffensivo, come avrebbe detto Giorgio Faletti, pericoloso solo se te lo tirano addosso. Lo porto con me semplicemente perché così la mia corsa sarà di beneficio anche per lui e domattina non lo dovrò portare fuori troppo presto, così potrò dormire un po' di più. Comunque esco, sono in strada, il cielo è scuro. Per la via ci sono poche, pochissime macchine e qua e là vedo gruppi di ragazzi, gruppi di tre, quattro, tutti maschi. Alcuni sono fuori da un bar. Alcuni sono a un angolo della strada, altri appoggiati a delle macchine parcheggiate. C'è un gruppetto di uomini in particolare che parlottano e ridono un po' troppo sguaiati. Si capisce che hanno bevuto un po' di più. Sono sul mio percorso e io corro avvicinandomi a loro. Sono tranquilla. Non sento i loro sguardi su di me. Non c'è nessun commento al mio abbigliamento, ai miei pantaloncini corti, alle mie gambe. Oh, il cane si ferma proprio davanti a loro. Deve far pipì. Loro prima mi guardano. Poi solo uno di loro mi fa un semplice cenno di saluto con il mento, no? Alzando il mento verso di me. Gli altri semplicemente mi ignorano. Io riprendo la mia corsa col cane. Attraverso la passeggiata deserta. Si sentono solo i miei passi. È così rilassante, liberatorio, distensivo. È fantastico correre mentre la città è silenziosa e immobile e è illuminata soltanto dai lampioni. Mentre una timida piccola falce di luna non è abbastanza per rischiarare tutta la notte. In lontananza vedo due uomini. Camminano nella mia direzione. Sulla passeggiata ci sono solo loro e ci sono solo io. Non sono minimamente preoccupata. Decido di girare però verso il pontile, così indipendentemente dalla loro presenza, e di correre con il rumore del mare che mi fa da colonna sonora. Arrivo fino in fondo. Non c'è un'anima. Ci siamo solo io. E il mio cane, e il suono delle onde e della risacca in lontananza. Tornando indietro, a metà pontile, vedo i due uomini. Hanno quelle che diremmo facce poco raccomandabili. E mi stupisco di non essere preoccupata. Passo loro accanto con semplicità e loro continuano per la loro strada. Nessuno sguardo sessualizzato, nessun commento sulla canottiera che ormai, intrisa di sudore, mi si è incollata addosso. Continuo la mia corsa con un'andatura regolare. Leggera, tranquilla. Adesso sono un isolato da casa. La strada è deserta e io sono serena, non mi metto a cercare in tasca la chiave diversi metri prima di arrivare al portone del mio palazzo. È notte, è buio e non tengo la chiave di casa fra l'indice e il medio come se fosse un'arma nel caso in cui mi dovessi difendere da qualcuno che arriva e mi dà fastidio. Mentre mi avvicino al palazzo, vedo una macchina. Ferma al semaforo che è rosso. E è lì, all'angolo di casa mia. I finestrini sono abbassati. Si sente la musica alta provenire da dentro. Ci sono dei ragazzi che cantano e mi danno l'idea di essere appena usciti da una discoteca o comunque da una serata allegra. Uno di loro scende. Velocemente. La mia chiave non entra. Forse è quella sbagliata, penso. Cambio
Capita, sono tranquilla. Il ragazzo si avvicina, correndo. Sono ancora tranquilla. Ha fretta. Si ferma a pochi metri da me e si mette a far pipì a un albero. Inserisco la chiave giusta, apro il portone. Nessuna tensione, nessuna preoccupazione, nessuna paura, nessun timore. Mi stupisco e mi sento felice di questo. Mi dico che in fin dei conti essere donna e uscire da sola di notte non è poi così rischioso o pericoloso. Sono tanti discorsi. O forse è proprio così. Le strade sicure le fanno le donne che le attraversano. Mi sento piena di soddisfazione. Sono troppo stanca però per farmi tutti quei piani a piedi. Chiamo l'ascensore. E intanto, mentre lo aspetto, penso che sia fantastico poter correre di notte, da sola. Senza che nessuno mi dia fastidio, senza che nessuno mi faccia commenti volgari sul mio abbigliamento o mi urli oscenità, senza dovermi guardare costantemente le spalle per controllare se qualcuno mi segue e senza aver paura quando due sconosciuti semplicemente percorrono il mio stesso tratto di strada. Non dover cambiare strada, né attraversare. È fantastico. Arriva l'ascensore, si aprono le porte, mi guardo allo specchio e capisco il perché. Della mia tranquillità. Capisco il perché del mio essermi sentita al sicuro per tutto il tempo della corsa. Mi guardo allo specchio e vedo che sono un uomo. Benvenute e benvenuti su Tabù e Tattoo, il podcast di Radio Sankara in cui si cercano, affrontano, scompongono gli stereotipi della nostra società per poi, una volta riconosciuti e individuati, prenderne doverosamente le distanze. A Tabù e Tattoo si cerca di guardare a 360 gradi, ma con una predilezione naturale per gli stereotipi, i preconcetti e i pregiudizi che concorrono a distorcere l'immagine e la percezione delle donne nella nostra cultura. La nostra cultura che, ditelo in coro insieme a me, è ancora densa di retaggi patriarcali. If I tell you now, will you keep on loving me? If I tell you how I feel, will you keep bringing out the best in me? You give me the sweetest taboo. You give me the sweetest taboo, too good for me.